ci vorrebbe il mare. Tanta emozione e tanta buona musica italiana nel ricordo di Giancarlo Bigazzi, uno dei più grandi compositori del XX secolo e del suo legame con l'Isola d'Elba. Non a caso il primo festival dedicato al geniaccio fiorentino, troppo presto scomparso 3 anni fa all'età di 72 anni, si intitolava Gente di Mare, e non solo per il nome di una delle sue composizioni più famose e fortunate. A ricordare chi fosse Bigazzi ci ha pensato un'intervista di Teleelba a Gianna, la moglie di Giancarlo, che con lui ha condiviso il percorso di una vita, insieme ad un cameo dedicato appositamente a questa manifestazione da Gaetano Curreri, che ha mirabilmente interpretato E mi alzo sui pedali, la canzone scritta da lui e Bigazzi per Marco Pantani. La regia della serata era di Marco Falagiani, autore e compositore anch'egli per 20 anni a fianco di Bigazzi, insieme a Sergio Mascagni, musicista, scenografo ed amico di famiglia, e a Valentina Galasso, musicista, cantante ed autrice, che hanno aperto la serata musicale con le musiche di Mediterraneo, il film di Gabriele Salvatores che vinse l'Oscar nel 1992 proprio con le musiche di Bigazzi e Falagiani. La serata, patrocinata dal Comune di Portoferraio, dalla Proloco, dall'Agenzia Scoop e da Musicanto Elba, era in realtà un concorso nel quale 11 giovani interpreti elbani, selezionati preventivamente dallo stesso maestro Falagiani, si sono cimentati nella esecuzione di alcuni pezzi più famosi di Giancarlo Bigazzi. La kermesse è stata vinta da Sara Sardi, che ha magistralmente interpretato Ci vorrebbe il mare, seguita da Jessica Gentini con un'apertura ad Ali e da Marco Gori con Gloria. Applausi per tutti, con una particolare citazione per Irene Guglielmi, ospite d'onore della serata, che ha emozionato la platea con una splendida esecuzione di Minuetto di Mia Martini. La manifestazione è da considerarsi un vero e proprio progetto musicale destinato ad andare avanti nel tempo, nel nome di Giancarlo Bigazzi. Viviamo sempre di oggi e di ieri.